Che fai? Non ce la faccio. Non puoi fermare. Non ce la faccio. Deve ricominciare. Non ce la faccio. Che penseranno di te? Non ce la faccio. Ti lamenti sempre. Io non ne posso più. Non dovresti lamentare. Perché? Sei fortunato. Io non mi sento fortunato. Deliri? Non capisci. Cosa? Non esiste nulla in questa società che sia razionale. Sei matto. E quello che faccio poi davvero non ha senso. È un'occupazione non peggiore di altre. Vorrei essere cretino come te. Tu sei più cretino di me. A te non importa nulla. A te importa troppo. No, vivi non pensando. Sì, io penso. No, non capisci. Spesso non si capisce quello che vuoi dire. Sono stanco. Prendi delle vitamine. Non in senso fisico. È solo lunedì. Della vita intendo. Non rincominciare con questa storia. Sono stanco sul serio. Cretinate. Non capisci. Capisco. No, non capisci. Ti fai troppe seghe mentali. Sei felice? Che intendi? Ti senti felice? Perché me lo chiedi? Rispondimi. Sembro infelice? Non ho detto questo. Allora perché mi fai questa domanda? Io non sono felice. A te piace sentirti insoddisfatto. Non è così. Ti piace lamentare. Sto male, te lo giuro. Che cosa ti manca? Che vuol dire? Uno sta male per ragioni concrete. Sono infelice. Senza motivo. L'infelicità di per sé non è sufficiente. Ti lamenti per nulla. Perché non mi credi? Sei in salute, nel lavoro. Sono infelice. Al mondo ci sono persone più sfortunate. Non mi interessa. Sembri egoista. È la mia sofferenza quella che sento, non quella degli altri. Hai tutto ciò che ti serve. Io sto male. Non hai diritto di lamentarti. Sto male. Devi essere più realista. Devo. Devi. Suona come un obbligo. Lo è, in effetti. Davvero. Davvero? Non trovo il senso. Di cosa? Della vita. T'ho detto di non ricominciare con questa storia. Ogni mattina mi alzo. Mangio, cago, piscio. Pulisco la lettiera del gatto, mi lavo, mi vesto, porto fuori il cane e poi vado dove? Poi torno a casa, mangio, ricago, ripiscio, bevo anche, mangio ancora, porto fuori il cane, mi vesto e dormo! Quindi? Il giorno dopo tutto ricomincia. Hai dei doveri. Ricomincia inesorabilmente. E così deve essere. Io vorrei lasciar passare il resto della mia vita, mentre io me ne resto a letto. Non puoi restartene. Il cibo non ha sapore. Comprane altro. Sei annoiato. Sono infelice. Vai fuori a cena. Sono infelice. No, siamo gli altri. Rispondimi. Ti sto rispondendo. Perché devo alzarmi? Perché è un lavoro. Non è una ragione sufficiente. Non è una ragione sufficiente. Non trovo il senso. È la vita. Che significa? È quello che facciamo tutti. E se uno non ce la facesse? A fare cosa? Intendo a vivere. Non essere ridicolo. Ma cosa c'è di ridicolo in quello che ho appena detto? Dovresti ascoltare quello che dici. So quello che dico. E se t'ascoltassi capiresti di essere un pazzo. Ho troppi pesi sulle spalle. Tu sei fortunato. Ho un cancro. Sei malato? Sì. Allora cambia tutto. Morirò. Hai diritto ad essere infelice. E non so quanto vivrò ancora. Quando te l'hanno diagnosticato? Dalla nascita. Ci sono tumori così precoci. È il mio sì. Che hai il tuo di così speciale? È un tumore dell'anima. Mi stai prendendo per il cuore. Non sei matto sul serio. Ma è la vita stessa ad essere un tumore. Incominci con lo zio. Nello stesso istante in cui vieni vomitato in questo mondo, ti si accolla questa condanna. Non sai quando morirai, ma morirai! Ma penso ti sta messo peggio di te! Ma non so chi potrebbe sentirsi più felice di me. Tu sei in salute! Non sono in salute. Non hai nessun cancro! La mia anima sta marcendo. Non hai nessuna malattia. Ma è la vita stessa ad essere una lunga malattia. Sei un ingrato. Non credi sia così? Cioè, sei in salute, non è una malattia. Sì che lo è. Ti piace incarnare il ruolo del poeta maledetto? Ascoltami. Non voglio. Ti prego. Stai delirando. Cerco di aprirti gli occhi. Il corpo continua a consumarsi in ogni istante che passa. Si invecchia. La vecchiaia prosciuga lentamente il corpo e la mente. Si invecchia. Fino a giungere al suo compimento, alla morte. È un processo naturale. Quindi la vita è una malattia. Non è la stessa cosa. È più crudele. Spari minchiate. Ti prende per il culo illudendoti di essere in salute. Ma tu sei in salute. Le persone non pensano mai alla morte. Perché dovrebbero pensare? Prima o poi si muore. Ho capito, ma pensarci troppo non porta a giovamento. Pensarci invece ti fa vedere il mondo sotto un'altra luce. E se la tua luce non la voglio vedere? Ti mostra la verità. Ti fa deprimere. Io sto male. E dovresti distrarti. Sto male. Pensi troppo. Sto male. Dovresti fare dello sport. Non ho il tempo. Non fai un cazzo. Non è vero. A parte lavorare e lamentare. Scrivo anche. Ah, sì, scrivo. Sì, scrivo. Sì. Dovresti fare dello sport. Io voglio scrivere. Dovresti lasciar perdere. Non posso lasciar perdere. Alimenta le tue paranoie. Scrivere mi aiuta. Ti fa male. Scrivere mi alimenta le tue manie. Scrivere mi aiuta. Ti rovina la schiena. Scrivere mi aiuta. Sì, io... Scrivere mi aiuta. E in cosa? Mi aiuta a trovare un senso. Ma ti fa perdere il senno. Ma è mentre scrivo che provo un brivido simile alla felicità. Hai altre mille ragioni per essere felice. Se non scrivo mi imbruttisco. È da molto che non scrivi allora. In che senso? E sei brutto parecchio. Non puoi startene così. Stai sprecando tempo e il tempo è oro. Devi fare qualcosa di utile. Ma questa è la cosa più utile che faccio da quando sono nato. Sei un rifiuto.
Oggi non desidero fare nulla. Sei infarassito. Oggi me ne starò immobile. Sei da me. Oggi riposerò queste mie stanche ossa. Non hai 70 anni. Capisci che non puoi fermare? E che cosa me lo vieta? Il buon senso. Il buon senso. Il buon senso. Ma che cosa c'entra il buon senso con tutto questo? C'entra che perderai il lavoro. Perché? Ti farei ammazzare. Credi? Sì, se ti trovano qui a non fare nulla. Ma mi piacerebbe avessere un po' di compassione. Non gliene frega niente a nessuno di quello che provi. È terribile quello che pensi. Sei qui solo per svolgere un lavoro. È terribile quello che pensi. E i problemi li devi lasciare ma a casa. Ma sono loro che mi presentano. Anche io i miei problemi. Mi spiace! Ma non li porto a lavoro. È fortunato te che ci riesci. Non è fortuna. Per me lo è. È buono e tu fai. E seriamente, io non sono tagliato per la vita. Vi incominci con le stronzate. Quando ero bambino ho pisciato nel bidet. È disgustoso. Ricordo che mi sentivo così fiero. Stai bene. Tremavo d'eccitazione. Avrebbero dovuto prendere a schiaffi. Ero convinto che crescere e sentirsi grandi sarebbe stato un po' come pisciare nel bidet. Che significa? Che nessuno mi avrebbe impedito di fare nulla. Potevo decidere io le mie regole. Ma le regole non si decidono arbitrariamente. Potevo prendere una casa e pisciare dove mi pareva. Ti stai ascoltando? Sei tu che non mi ascolti. Ero convinto che l'eccitazione di me bambino mi avrebbe accompagnato in tutta l'età adulta. Ma essere adulti non consiste nel pisciare dove ti pare. Ma mi ero illuso. Ovvio, esistono i cessi. Crescere è la malattia che progredisce. Crescere, diventare responsabile. Io avrei voluto restare bambino per sempre. Ieri notte guardavo una stella. Sì? Sì. Quale stella? Una stella. Una qualsiasi? Non una qualsiasi. Quale stella? La mia stella. Ti sei comprato una stella? Le stelle non si comprano. C'è chi le vende. Le stelle non si comprano. Davvero, non riesco a capirti. Da bambino passavo ore a guardare quella stella. Era la mia stella, è la mia stella. E ieri l'ho ritrovata. Erano anni che non andavo a cercare e mi sono stupito nel ritrovarla. È rimasta la stessa. Le stelle non cambiano. Io invece sono invecchiato, il mio cuore si è indurito. Non si può restare bambini per sempre. Perché? Riprendiamo il lavoro. Mi sentivo così luminoso. Stai continuando a perdere tempo. Poi ho capito la merda che ci vive dentro e dentro. E sei tu che vuoi vedere la merda. Credi? La vita è bella. In cosa? La vita è bella. Fammi un esempio. La vita è bella. Non è un esempio. Esiste l'amore. L'amore. L'amore è una cosa seria. L'amore è la merda più grossa di tutto. Non capisci un cazzo. C'è stato un tempo in cui credevo ciecamente nell'amore. Ma ti piace sentirti infelice? A 8 anni mio zio mi ha fatto vedere cosa intendono gli adulti per amore. Che vuol dire? Vuoi giocare agli sposi, mi aveva detto. Ma siamo due maschi, gli ho risposto. Non fa niente. Tu sei piccolo e farai sposa ora. Ti faccio vedere cosa fanno i grandi quando sono innamorati. Ti stai inventando tutto. Io non ho mai visto il cazzo di un adulto. Ti stai inventando tutto. Ho quella immagine impressa nella memoria. Rivedo il colore un po' violaceo. Rivedo le vene gonfie. Rivedo tutti quei peli. Ti stai inventando tutto. E non sapevo mi si sarebbe riempito di peli. Per me fu un trauma. Ti ha violentato? Me l'ha fatto prendere in bocca. Allora non è violenza. E che cos'è la violenza? È come dico io. Ah sì, è come dici tu, hai ragione. Non è violenza. Gli ho vomitato tutto addosso. Fai schifo. Me l'ha infilato troppo giù per la gola. Perché mi racconti tutto questo? Io non ho mai avuto il coraggio di farmi fare un pompino da nessuno. Quello che fai a letto sono cazzi tuoi, non le voglio queste confidenze. Ogni volta che una donna prova a prendermelo in bocca, io rivedo il cazzo di mio zio. Ti stai inventando tutto, e comunque l'amore è un'altra cosa. A 16 anni incontro Claudio. Chi è Claudio? Gli uomini hanno questa inspiegabile passione per i pompini. Bella cosa. Fa schifo. Cazzate. Ma cosa c'è di bello nel mettere il proprio cazzo nella bocca di qualcuno? Sono così privato. È un'umiliante sottomissione. Non è sottomissione. E come no? Prendi il tuo cazzo e lo infili in bocca di una donna, magari poco prima pure pisciato. Fai schifo. E magari lei non vuole prenderselo, eh. Sei volgare. Ma non può dirti di no. Mentre ti fanno un pompino ti senti potente. Sono cose private. Ti vergogni a parlarne? Sono cose private. Te lo fai succhiare. Sono cose private. Rispondimi. Fatti cazzi tuoi. I pompini per Claudio hanno un pensiero fisso. Chi è Claudio? Voleva sempre mettermelo in bocca. Uscivi con un uomo? Sì! Sei gay? Io non sono niente. Uscivi con un uomo? Sì! Claudio aveva 20 anni più di me. Perché mi racconti tutto questo? Io non avevo neppure mai baciato una ragazza. Credo che dovremmo rimetterci a lavorare, ci aspettano. Certo, escludendo una cosa con mio zio, io non avevo mai fatto nulla che si avvicinasse al sesso. Credo che dovremmo rimetterci a lavorare. Io avevo bisogno di un padre. Credo che dovremmo rimetterci a lavorare. Mi sento marcio, mi sento sporco. Ho paura. Alcune volte resto come paralizzato, i miei muscoli si inchiodano e devo solo aspettare che il mio corpo si calmi. Il tuo problema è come ti approccio alle cose. Ma sono le cose che si approcciano male a me. Riprendiamolo. Ho ingoiato tutte le pasticche che mi sono capitate sotto mano, ho bevuto di tutto e mi sono ammazzato di cioccolata. Hai cercato di uccidermi. Ho aspettato. Cazzato. Ho aspettato. Se avessi cercato di ucciderti adesso si vedrebbe. Ho aspettato. Ti stai inventando tutto. E comunque oggi sì, sei qui. Oggi sono qui. E quindi non hai cercato davvero di ammazzarti. Sono malato. Sei sano. Ho un cancro. Piantala con questa storia. Ho un cancro. Riprendiamo il lavoro. Ho un cancro. Riprendiamo il lavoro. Ho un cancro. Io non sono il tuo confidente. Aiutami.
Non posso. Ho bisogno di parlare con qualcuno. Ma io non voglio più ascoltarti. Fai bene. E come? Ascoltami. No, ti stai rendendo ridicolo. Ma sono malato. No, non voglio più ascoltarti. Ti stai rendendo ridicolo. Ti sei mai chiesto che senso ha vivere? Che significa? Ti sei mai chiesto che senso ha vivere? È una domanda priva di senso. Quando muori lasci su questa terra tutto quello che hai. È un processo naturale. Lasci il tuo dolore, lasci la tua gioia, lasci quello che provi. Pianta. Di te rimarrà solo un corpo. Ora smettila. Un corpo che non sopravviverà a lungo. Voglio riprendere a lavorare. Verrà fagocitato da formiche e vermi in breve tempo. Voglio riprendere a lavorare. Passeranno gli anni e finirà di consumarsi. Tu scrivi di questo. E finalmente la malattia avrà vinto. Non dovresti più scrivere. Di te non rimarrà più alcuna cellula, nessuna traccia della tua esistenza. Pianta. E a quel punto perderà di consistenza anche il tuo vissuto precedente. Senti, dimmi, dobbiamo impiegare il tempo in qualcosa di costruttivo. Torniamo al lavoro. C'è però una cosa di te che sopravviverà nei secoli futuri. Come? Sì, una cosa che vincerà il tempo. Di che parli? Sai cosa rimarrà di te? I ricordi. Le tue otturazioni. Le mie otturazioni. Le tue otturazioni. Basta. E non posso pensare di continuare a vivere per una sorta di autocompiacimento. Hai dei doveri. Soprattutto verso me stesso. Sei un parassita. Ho troppi pesi sulle spalle. Hai dei doveri. Ecco, uno in particolare. Risparmiare al mio corpo ulteriore sofferenza. Tu sei fortunato. Vai. Hai tutto ciò che serve per essere felice. Cazzate. Finirai per buttare tutto nel cesso. Ma c'ho troppa merda su di me. Ora me ne vado. Tanto. E comunque, quello che proverei sarebbe inutile. Non voglio più ascoltarti. Tanto morirò comunque. Me ne vado davvero. Ti sei offesa? Mi ero. Per favore, ascoltami. Io non ce la faccio. Aiutami. Solo tu puoi farlo. Io non ci riesco. Potevi essere più diretto. Non ci riesco. Va bene anche qui? Sì, va bene anche qui. Non ce l'ho arrivato subito. Non è nulla. Preferisco sia tu, scrivi. Sei un amico e ti rispetto. Un grado. È già difficile così. Sono così stanco, credimi. Gli amici servono a questo. Grazie.